Ciao a tutti! Nel video di oggi vorrei parlarvi della differenza tra le parole male, brutto, cattivo o non bravo e cattivo. In questo video vi ho parlato della differenza tra bene, bello, bravo e buono. Quindi vediamo anche la differenza tra i loro opposti. Ovviamente, essendo opposti, la differenza sarà la stessa, quindi è molto semplice. Ma vediamolo un po' più nel dettaglio. Come abbiamo detto per bene, anche male sarà differente dagli altri tre aggettivi perché è un avverbio. Questo significa che male serve semplicemente a descrivere il modo in cui avviene una azione, il modo in cui succede qualcosa. Quindi lo userò con dei verbi e non cambia. Non cambia a seconda del verbo che segue, non cambia a seconda dei nomi a cui si riferisce, assolutamente no, rimane sempre male. Per esempio, ho mangiato male, oppure il cantante ha cantato male. Quindi questo male mi serve soltanto a descrivere il modo in cui è avvenuto qualcosa. Ho mangiato male, il cantante ha cantato male. Ora passiamo agli aggettivi. Brutto e cattivo o non bravo. Brutto sarà l'equivalente di bello, quindi mi serve semplicemente per descrivere l'aspetto esteriore di qualcosa, di una persona, di un animale, di una situazione. Essendo un aggettivo, brutto, così come cattivo, non bravo, si declinerà a seconda del nome che accompagna a cui si riferisce. Quindi se parlo di qualcosa che è maschile e singolare, come nella frase questo cane è brutto, brutto rimane maschile e singolare, brutto. Così come il tempo è brutto, maschile e singolare, quindi brutto rimane uguale, il tempo è brutto, oggi fa freddo, oggi piove, è brutto. Ma se parlo di qualcosa che è femminile o qualcosa che è plurale, o femminile e plurale, brutto cambierà a seconda del nome che accompagna. Quindi, questa macchina è brutta. La macchina è femminile e singolare, quindi brutta. Le macchine sono brutte o i cani sono brutti. Quindi brutto, così come cattivo, cambia a seconda del nome che accompagna perché è un aggettivo. Per il contrario di bravo possiamo avere due opzioni. Se intendiamo bravo come non capace nel lavoro che sta facendo, come per il contrario di questo cuoco è bravo, non possiamo usare la parola cattivo. Dovremmo usare un'altra parola, un altro aggettivo, come per esempio incapace. Questo cuoco è incapace, oppure non bravo. Questo cuoco non è bravo. Quindi il contrario di bravo. Oppure questa non è una brava cantante. Questa cantante è incapace. Se intendiamo bravo come un sinonimo di buono, di onesto, di beneducato, possiamo usare la parola cattivo. Questa è una cattiva ragazza, significa che lei è maleducata, è disonesta, non si comporta bene. Questo è un cattivo cane, significa che non si comporta bene, che fa del male, che abbaia, che morde, fa rumore, un cattivo cane. E infine il corrispettivo di buono è cattivo. Posso dire questo caffè è cattivo, oppure questo caffè non è buono, questo caffè non ha un buon sapore. Un cattivo insegnante può significare che non si comporta bene con gli studenti, che non è bravo a insegnare, che non è una brava persona, un cattivo insegnante. Quindi cattivo può riferirsi al sapore, come nel caso del caffè o dell'odore, oppure può riferirsi alla personalità, all'essere una brava persona o meno, come nel caso dell'insegnante. Così come per bravo e buono, la differenza tra queste due parole è che bravo e non bravo o incapace si riferisce alla capacità o alla incapacità di fare qualcosa, di fare un lavoro, di compiere un'azione,
e può essere usato solo con persone e animali o esseri viventi in generale. Invece cattivo come contrario di buono può essere usato anche con sapori, odori o situazioni. A differenza di bravo e buono, che possiamo anche usare come sinonimi, se io dico un bravo insegnante, un buon insegnante, posso voler dire la stessa cosa, cioè posso riferirmi alla bravura nell'insegnare, alla capacità di insegnare, di essere un valente insegnante. Per il contrario, non c'è questo problema, perché se parlo della bravura di qualcuno nel fare il loro lavoro, userò un'altra parola diversa da cattivo. Potrò dire incapace o non bravo. Quindi non c'è il dubbio, la confusione che possono creare bravo e buono. Per il contrario, dovrò dire incapace, non bravo nel suo lavoro, e cattivo, cattivo nell'animo, cattivo nel modo di comportarsi, cattivo perché fa del male. È tutto chiaro? Spero che questo video vi abbia aiutato nel caso aveste dei dubbi con le parole male, brutto e cattivo. Se non lo avete ancora guardato, potete guardare questo video per vedere, per ripassare o per imparare le differenze tra le parole bene, bello, bravo e buono, altrimenti ci rivediamo al prossimo video. Ciao! Quindi con le parole bene. Oh, non ce la posso fare, fa troppo caldo.